Musica output Let's go bitches come vedete dalla mia faccia sono un po' stanco direi molto stanco sto dormendo buissimo questi giorni perché non riesco mai ad andare a letto presto e a riposarvi eppure perché come vi ho già detto in un mio vecchio video nella vita universitaria che si possono scegliere le tre cose, cioè vita sociale, dormire, di queste tre cose non è che si possono scegliere le tre cose, di queste tre cose se ne possono scegliere solo due, e io in questo caso non ho scelto il dormire, quindi nella vita sociale, no si, no, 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 ciao, un pizzo di merda, è matto, non siamo a shot, brava, brava, brava zbone, praticamente ho scelto, no, si, ho scelto la fine studio e vita sociale, qua, mori, come sapevo, scivolando le dita, shot, ammazzalo pure, c'è uno, c'è un altro, non vedo, preso, corriamo qua a sinistra e facciamo sponchilla, vediamo se c'è qualcuno, quindi si, scegliere e studiare vita sociale non è proprio la migliore delle scelte, perché praticamente siete morti fisicamente, però almeno potete fare tutte le cose, dovete uscire con gli amici, là già lui, io chiudavo, prendiamo B, no, andiamo sopra da loro, osserviamo la situation, se c'è qualcuno è morto, paura, che ci sia qualcuno è morto, no, dai, ti ho sparato con la pistola, devi morire, pezzo di merda, vabbè, non fa niente, quindi non riesco a giocare, diciamo, al massimo della mia forma, perché, sono veramente distrutto alla fine, che si hanno quittato, come sempre, la gente quitta, boys, che si è andato, fai una kill con la pistola, perdiamo Alpha, bella, ah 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 ah, una kill con la pistola l'ho fatta, guarda, shit, bros, Alpha in mano nemica, prendiamo C, mi copro io a C, C sotto controllo, perdiamo Bravo, perdiamo Charlie, perdiamo B, abbiamo perso C, no, abbiamo perso B, mi sono girato, dici, non c'è sfiga, Charlie in mano nemica, mi ha preso tutto, fac, mi diamo il culo, ah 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 ah, un po', prendiamo A, abbiamo preso il comando, prendiamo B, copritami, ricarico, Alpha sotto controllo, B sotto controllo, gioco di prestigio, bella, bella, stiamo in vantaggio, oh oh, l'ho visto, no, compagno, perdiamo A, ah, avanti così, abbiamo perso Alpha, A in mano nemica, muori, oh oh oh, figlio, guarda, c'è sotto controllo, compagno, io mi dirò, non è nada, non è nada, c'è nessuno, siamo agli scoccioli, muori, cosa, o la granata random, oh oh la granata random, perdiamo bravo, a facculo, abbiamo perso il bravo, let's go bitches, partita vita, al prossimo live, sto sudorato, no, no. Grazie a tutti.